Bentrovati, buongiorno telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. Entriamo in diretta anche per questo venerdì per aggiornarvi su tutti i fronti della cronaca, dell'attualità e della politica. Tanti davvero i collegamenti che ci porteranno su tutto il territorio. Vi dico già che trasmetteremo in diretta il passaggio di consegne tra Luigi Brugnaro e il nuovo sindaco di Venezia Simone Venturini. Andremo anche a Feltre, dove fra poco partirà il tappone dolomitico del Giro d'Italia. Prima però la cronaca che ci riporta sulle nostre strade. Una settimana difficilissima per la Marca Trevigiana che piange una nuova vittima, l'ennesima. Siamo in grado di collegarci subito con Vanessa Banzato e Renzo Rigon, che si trovano, se non sbaglio, in via Castellana ad Asolo. C'è appunto una vittima, si tratta di un uomo di 48 anni, ma ci racconta tutto Vanessa. Buongiorno. Buongiorno a te Cristian, a tutte le persone che ci stanno seguendo da casa. Sì, purtroppo registriamo l'ennesimo decesso sulle strade. A perdere la vita ieri sera attorno alle 10:30 Giampaolo Rossi, un uomo di 48 anni che viveva a Fonte. Ci troviamo in via Castellano, come hai detto bene tu, a Villa d'Asolo, nel comune di Asolo. Pare che l'uomo, mentre era alla guida della sua Opel Astra diretto verso nord, quindi molto probabilmente stava rincasando, abbia tentato un sorpasso di un altro veicolo che era guidato da un giovane di 29 anni che risiede a Castelcucco. Non si è capito ancora cosa possa essere accaduto. Fatto sta che il 48enne avrebbe colpito la parte sinistra dell'auto che stava superando, forse perché magari dalla parte opposta stava sopraggiungendo un altro mezzo, non si è capito, o forse potrebbe essere stato anche colto da un malore. Fatto sta che di rimbalzo l'auto è carambolata più volte su se stessa, si è rovesciata più volte su se stessa ed è finita nel fossato proprio a lato della strada. L'uomo è rimasto incastrato e quando i sanitari del SUEM sono arrivati, dopo un lunghissimo lavoro dei vigili del fuoco, sono arrivati qua i volontari di Asolo che hanno, con le cesoie, sono riuscite ad aprire la lamiera dell'abitacolo per estrarre appunto il 48enne, ma ormai per lui non c'era più nulla da fare. Adesso entrambi i mezzi, sia l'Opel Astra guidata da Giampaolo Rossi che l'altro veicolo, sono stati posti sotto sequestro. Devono essere eseguiti tutti gli accertamenti per capire davvero cosa possa essere accaduto ieri sera. Fatto sta che anche nel comune di Fonte, dove Rossi era molto conosciuto, c'è davvero un grande shock, grande sconforto. Tra l'altro Rossi lavorava come tecnico, andava a fare le ispezioni nei pozzetti dei distributori di benzina, quindi era una persona che era conosciutissima in paese e un po' in tutto il comprensorio. Da capire, dicevamo, le esatte cause della dinamica saranno i carabinieri che porteranno avanti tutte le indagini. Per il momento, Cristian, da Asolo è tutto, ti ricevo la linea. Grazie Vanessa Banzato con Renzo Rigon. Dicevamo l'ennesima vittima. Sono state settimane davvero nere, soprattutto nella Marca trevigiana. Adesso vi raccontiamo del maltempo. Come sapete, sono già iniziati i violenti acquazzoni, l'ultimo della serie nella zona di Montagnana. Pioggia, lampi, forti raffiche di vento e una violenta grandinata che ha colpito intere coltivazioni. Dopo il gran caldo dei giorni scorsi è stata una struttura organizzata a multicelle quella che la scorsa notte si è abbattuta tra la Bassa Padovana e i Colli Euganei, interessando anche le vicine province di Vicenza e Verona, come testimoniano le immagini girate da Luca Tecchiato, Meteo 5.0. Colpita in particolare l'area del Montagnanese, dove in mattinata si sta lavorando nel taglio di alcuni alberi abbattuti dalla forza del vento. I danni maggiori alle coltivazioni, in particolare al mais, che si trova in fase di crescita in questo momento della stagione.
Sempre nel Padovano a Padova, però, dove c'è un tema di ordine pubblico per questa sera, perché si fronteggeranno due manifestazioni contrapposte. Venerdì sera di tensione in centro. A Padova, due manifestazioni contrapposte a pochi metri di distanza. Estrema destra in piazza Cavour e antifascisti in piazza dei Signori. Due piazze che riportano alla memoria gli anni di piombo. Alle 20 si ritroveranno in piazza Cavour gli esponenti del Comitato Reimmigrazione e Riconquista legato al movimento di Casa Pound. In risposta il Centro Sociale Pedro ha indetto una manifestazione a cui hanno aderito molte realtà cittadine, con ritrovo alle 19 in piazza dei Signori. Nel mezzo le forze dell'ordine chiamate a gestire con un largo spiegamento di uomini e mezzi una situazione che si preannuncia ad alto rischio di scontri. Rimaniamo a Padova per un primo bilancio della polizia locale dopo l'entrata in vigore dell'obbligo di targa per i monopattini. A 10 giorni dall'entrata in vigore dell'obbligo di esposizione del contrassegno identificativo, una sorta di targa per i monopattini elettrici, sono state 56 le multe elevate dalla polizia locale di Padova. Gli agenti motociclisti del pronto intervento e il personale della polizia di prossimità, impegnato nei controlli di polizia stradale, hanno accertato complessivamente circa 90 sanzioni per violazioni inerenti all'utilizzo dei dispositivi di micromobilità elettrica. In 56 casi i monopattini sono risultati sprovvisti del contrassegno identificativo, costituito da un adesivo con fondo bianco riportante una combinazione alfanumerica composta da 3 lettere e 3 numeri, obbligatorio dallo scorso 17 maggio. Le altre violazioni hanno riguardato prevalentemente il mancato uso del casco, obbligatorio per tutti i conducenti dal dicembre 2024. Le strade padovane in cui sono stati accertati il maggior numero di illeciti sono via Ponte Vigo d'Arzere, via dell'Ippodromo e l'asse tra via Aspetti e via Reni. Padova che si prepara all'addio a Gianluca Benedetti, il sub morto alle Maldive. Per questo ci colleghiamo con Chiara Gaiani e Cristian Roque Alende che si trovano all'esterno della chiesa dove si svolgeranno i funerali. Buongiorno Chiara. Buongiorno Cristian, buongiorno a tutti i telespettatori. Sì, ci troviamo proprio di fronte alla chiesa di Cristo Re che domani mattina alle 10 ospiterà i funerali, l'addio della comunità e della famiglia a Gianluca Benedetti, il 44enne sub capo spedizione morto alle Maldive. Da Cristo Re era partito da questa zona di Padova, da questo quartiere molto popoloso, popolato ma anche animato di Padova. Era partito qui, aveva stretto grandi amicizie perché era nato proprio in questa zona di Padova, partecipava anche ad un torneo particolare che viene fatto nella parrocchia di Cristo Re, si chiama Torneo di Palo, che tra l'altro proprio sta iniziando in questi giorni. Ci saranno quindi gli amici, ci sarà tutta la famiglia a sorreggere mamma Paola nell'addio a Gianluca Benedetti. Era il 14 maggio quando durante una spedizione nell'atollo di Vaudu l'uomo che era tra l'altro il capo spedizione è morto mentre tentava di risalire da una grotta con altri 4 sub italiani, Monica Montefalcone, la figlia Giorgia Sommacalla, Federico Gualtieri e Muriel Odenino. Ricordiamo purtroppo che durante le operazioni di recupero dei corpi è morto anche un sub delle Maldive, Mohamed Maudi. Come dicevo, domani i funerali alle 10 qui. Vi lascio al servizio che abbiamo preparato in redazione. Ringrazio Cristian Roque Alende e poi da Padova la linea può tornare allo studio. L'appuntamento è fissato per domani mattina alle 10, quando nella chiesa della parrocchia di Cristo Re a Padova si ritroveranno mamma Paola, i parenti e gli amici tutti, per dare l'addio a Gianluca Benedetti. Il subacqueo è morto durante un'escursione scientifica nell'atollo di Vavu alle Maldive. 44 anni, Gianluca Benedetti aveva lasciato le sue sicurezze, un lavoro in banca e la sua famiglia per seguire la sua passione. Nell'arcipelago dell'Oceano Indiano lavorava da 7 anni come istruttore e operation
social manager. A bordo della Duke of York era il capo spedizione. La tragedia si è consumata il 14 maggio, quando nel primo pomeriggio, ora locale, il personale di bordo aveva segnalato la mancata riemersione di 5 sub. Con Gianluca Benedetti erano scesi in una grotta pressoché inesplorata la professoressa dell'Università di Genova, Monica Montefalcone, con la figlia Giorgia Sommacal, Federico Gualtieri, biologo trentenne, e la ricercatrice Muriel Oddenino. Lunedì a Gallarate sono state eseguite le autopsie sui corpi e dopo è arrivato il nulla osta ai funerali della Procura di Roma, che indaga per omicidio colposo e che ha inviato alle autorità delle Maldive un'anticipazione di rogatoria internazionale nella quale si chiede di avviare una collaborazione giudiziaria per ottenere atti, ma anche le attrezzature utilizzate dai 5 per effettuare l'immersione, poi risultata fatale. In questi giorni l'Italia sta dando il doloroso addio ai 5 sub. Ieri i funerali del più giovane della spedizione, Federico Gualtieri, oggi quelli della ricercatrice Muriel Oddenino, domani in forma privata quelli di Monica Montefalcone e della figlia Giorgia Sommacal. Nella chiesa di Cristo Re, dove Gianluca Benedetti era cresciuto, in tanti vorranno portare l'affetto della vicinanza a mamma Paola, che, chiusa e protetta nel dolore, attende di conoscere cosa sia accaduto in quel tragico 14 maggio. Ritorneremo alla cronaca fra pochissimo, perché sono tanti i colori di questo venerdì. Su tutti c'è il rosa del Giro d'Italia. Per questo ci colleghiamo con la nostra Tiziana Bolognani, che si trova a Feltre con Stefano Bozzi. Oggi è il gran giorno, è il giorno del tappone dolomitico. Buongiorno Tiziana. Buongiorno Christian, è proprio così, è il giorno del tappone dolomitico nella città del Castaldi, tutta vestita di rosa. Ci sono davvero migliaia e migliaia di persone assiepate lungo il percorso. Alle nostre spalle, Stefano, chiedo di mostrarlo, ci sono le auto ammiraglie che si preparano a partire, perché tra poco ci sarà l'assembramento a poche decine di metri da qua dei corridori, dopodiché la partenza, la lieve partenza, lo start village, prima di risalire verso la cittadella e arrivare nel cuore del centro storico di Feltre, mentre il via ufficiale, la rotonda sulla 50 del Grappa e Passorolle. Siamo sempre a Feltre, quindi primissima periferia. Il clima qui è davvero di grandissimo entusiasmo, ci sono molte autorità, inutile dirlo. Abbiamo avvicinato il presidente della regione del Veneto, Alberto Stefani, che darà lo start di questa tappa dolomitica del Giro d'Italia, tappa decisiva per la maglia rosa, senz'altro Vingegaard, e per chi ha la gamba agile per affrontare i passi iconici delle nostre montagne, patrimonio UNESCO. Salutiamo anche tutti i piccini che sono accompagnati dai genitori. Da questo lato ci sono invece le moto che accompagnano i ciclisti, che sono, dobbiamo dire, sono i protagonisti, perché rappresentano l'organizzazione, rappresentano la giuria, sono i regolatori di gara, stanno dietro le quinte, ma il loro ruolo, la loro funzione è fondamentale. A loro è vietato di farsi intervistare, così come a noi è stato vietato, nonostante il pass e quel che ci vuole per ottenerlo, nonostante il pass ci è stato vietato di fare le riprese. Ad ogni buon conto varrà, ne terremo da conto per le prossime tappe del Giro d'Italia in provincia di Belluno, e magari ci confonderemo tra il pubblico per lavorare come ci piace fare, cioè in mezzo alla gente. Christian, da Feltre in questo momento è tutto, lo start tra pochissimo alle 12:30, quindi teniamo acceso il collegamento, e quando vuoi ci risentiamo. A te. Grazie infinite Tiziana Bolognani con Stefano Bozzi. Noi non portiamo
rancore, facciamo il nostro lavoro e quindi raccontiamo quello che succede sul territorio nonostante tutto, nonostante tutti, e lo fa sempre benissimo la nostra Tiziana Bolognani. Noi ritorniamo alla cronaca e ad un appuntamento domani sera a Vigonza, una passeggiata per ricordare Giada Zanola, la 33enne uccisa dal compagno Andrea Favero, che l'ha lanciato, lo ricorderete, dal cavalcavia della 4, un evento per ricordare tutte le vittime di femminicidio. Partecipare portando un fiore per non rimanere in silenzio e per non dimenticare quanto accaduto a Giada e quanto purtroppo accade ancora a molte donne. A 2 anni dall'uccisione di Giada Zanola, il comune di Vigonza ha organizzato una camminata in ricordo della 33enne uccisa proprio la notte del 29 maggio 2024. In carcere, condannato 2 settimane fa in primo grado all'ergastolo, c'è l'ex compagno Andrea Favero che l'ha uccisa gettandola dal cavalcavia sopra la 4 per simularne il suicidio. La camminata partirà alle 20 dal municipio di Vigonza, arriverà in piazza Zanella. Tutta la cittadinanza è invitata a portare un fiore che verrà lasciato sulla panchina rossa nel viale dietro piazza Zanella. Un fiore per ricordare Giada, ma anche tutte le donne vittime di violenza. Così dunque dalla Padovano io vi devo dare un aggiornamento e fra pochissimo saremo in grado di collegarci in diretta. Parliamo di rabbia a Vittorio Veneto, quindi queste sono le comunicazioni importanti dal punto di vista sanitario e di salute pubblica che appunto fra pochissimo farà l'ULSS 2 Marca Trevigiana. Scattano sia vaccinazioni che profilassi, quindi parliamo di rabbia, lo ripeto, a Vittorio Veneto, vaccinazioni e profilassi sono al via, ma facciamo così, fra poco tenteremo di entrare in diretta dall'ULSS 2 Marca Trevigiana con Marta Marangon, un minuto di pubblicità e rientriamo. Di nuovo in diretta, come avete visto, se ci state seguendo fin dall'inizio, sono tanti i fronti aperti. Fra pochissimo saremo in grado, lo ripeto, di collegarci con Marta Marangoni e Simone Merlo da Villa Carisi, che è la sede dell'ULSS 2 Marca Trevigiana, perché ci sono delle comunicazioni di sanità pubblica. Così del resto recitava una brevissima nota dell'ULSS stessa poche ore fa. Le comunicazioni stanno iniziando e riguardano per l'appunto un caso di rabbia a Vittorio Veneto con una profilassi che è scattata. Ci sono anche delle vaccinazioni da fare, ma appunto fra pochissimo riusciremo a collegarci con Marta Marangon per dare tutti i dettagli e le informazioni del caso. Ritorniamo alla cronaca per un attimo e al dramma evitato sul ponte di Fenera. Siamo a Setteville, in provincia di Belluno, sul confine con Treviso, dove l'equipaggio della radiomobile dei Carabinieri, con coraggio, prontezza e grande umanità, ha letteralmente salvato un giovane che si trovava in una condizione di profonda fragilità emotiva legata a recenti problemi di natura sentimentale. Allertati da un automobilista, i Carabinieri hanno dissuaso il giovane dapprima con il dialogo, poi traendolo in salvo prima di affidarlo alle cure dei sanitari del 118. Un salvataggio che sottolinea l'importanza della rete di solidarietà tra la cittadinanza e le istituzioni. Il presidente della Regione Alberto Stefani ha ringraziato i Carabinieri rivolgendo un pensiero al giovane e alla sua famiglia. L'Arma dei Carabinieri rinnova il proprio appello a non sottovalutare mai i segnali di malessere propri o altrui. E adesso vi raccontiamo una storia di grande disagio che arriva da fonte. Da 4 giorni padre e figlio vivono in macchina. Mi trovo in imbarazzo perché mi hanno sequestrato l'area dove lavoro e devo vivere in macchina perché la casa è dentro e non mi lasciano entrare.
Il 76enne Franco Pierobon, residente a Onedifonte, sta vivendo una situazione di profondo disagio. Vive in macchina da 4 giorni, con lui il figlio Nicola, un quadro di grave fragilità materiale e psicologica, in seguito al sequestro dell'area, sulla quale si trova anche la sua abitazione, in via Castellana 13, da parte della Guardia di Finanza. I sigilli sono scattati per la presenza di rifiuti pericolosi e non pericolosi, oggetto di demolizioni ritenute illegali, mentre Pierobon sostiene che fanno parte di un'attività regolare di import-export di parti di autoveicoli e motocicli. Della questione si occuperà il Tribunale di Treviso. Durante la perquisizione sono state rinvenute anche 48 cartucce da caccia calibro 12, 7 cartucce da Flaubert calibro 9 e un pugnale con lama di 22,5 cm. Il suo avvocato farà ricorso a riesame contro i sequestri che non consentono a padre e figlio di tornare in casa. Una situazione che si trascinerebbe da tempo e che non è mai stata regolarizzata. Nel frattempo, però, Pierobon è da lunedì che dormo in macchina. Su quest'area io sono dal 79, perciò ho sempre lavorato là. Sto sistemando la cosa. Ma siamo io e mio figlio, abbiamo quattro mani, è una pensione a minima, perciò cosa fai con una pensione minima? Là prendevo qualcosa per poter pagare le bollette. Subito ora Villa Carisi, sede dell'ULSS 2 Marca Trevigiana, stanno parlando del caso di cui vi ho detto poc'anzi, questo caso di rabbia Vittorio Veneto, scattata la profilassi, possiamo trasmettere in diretta. È stato importato dal Marocco, dove la rabbia è endemica, e l'animale è stato poi, una volta sottoposto ad eutanasia, è stato portato presso l'Istituto Zooprofilattico delle Venezie, centro di referenza per la rabbia, ed è stata diagnosticata appunto la presenza del virus rabido a livello del sistema nervoso centrale. Subito sono partiti tutte le attività di indagine per quanto concerne sia la parte veterinaria, ma soprattutto i rintracci delle persone che erano a contatto con l'animale, in primis il proprietario dell'animale, che era stato nel pomeriggio precedente morso dall'animale stesso. Quindi ad oggi sono stati fatti i rintracci delle persone che hanno toccato l'animale sono soprattutto animali che lavoravano nelle cliniche, quindi le prime cure a questo animale che sono state fatte durante la notte. I rintracci riguardano proprio quelle persone, alcune il proprietario, le persone che erano state a contatto con il cane e con il proprietario. Il proprietario è sito in comune di Vittorio Veneto e vive appunto in questa zona, e è una persona che ha una vita come tutti gli altri sociale, e quindi con il suo cane si muoveva su un territorio abbastanza ridotto, però all'interno del comune di Vittorio Veneto. Abbiamo rintracciato sia animali che persone e stiamo proseguendo con le attività di ricerca. Quindi è opportuno che ci sia una forte collaborazione con tutti nel evidenziare la presenza di possibili ulteriori contatti, anche se l'indagine è stata fatta molto accuratamente e dovremmo aver trovato praticamente tutti. Lasciamo la parola alla dottoressa De Benedictis, che è responsabile del centro di riferimento per la rabbia a livello nazionale. Grazie, buongiorno a tutti. 2 parole sulla malattia. La rabbia è una malattia virale, quindi è un virus che determina encefalite negli animali che vengono infettati. L'infezione avviene tramite un contatto molto stretto e la via preferenziale è il morso, quindi c'è un animale infetto che manifesta una sintomatologia spesso aggressiva, un'alterazione del comportamento e del carattere dell'animale stesso, può essere ad esempio un segnale di infezione in atto, ed elimina il virus tramite la saliva, mordendo
l'animale 2 non infetto lo espone e quindi lo infetta. Ha un periodo purtroppo di incubazione abbastanza lungo, che può andare da un paio di settimane anche a diversi mesi, ed è per questo infatti che appunto con i servizi veterinari dell'ASL i servizi veterinari stanno rintracciando i possibili anche animali esposti proprio per tenerli sotto osservazione per il periodo più a rischio per la possibile manifestazione della malattia, e purtroppo è presente in molte parti del mondo, quindi Nord Africa, tutta l'Africa, il continente africano, è presente in Medio Oriente, ancora diciamo nella parte in Eurasia, quindi al di fuori della comunità europea, tutte le ex repubbliche sovietiche e chi più ne ha più ne metta, fino ad arrivare proprio all'Asia. E per questo è anche molto importante che quando ci si reca in paesi endemici si sia a conoscenza del rischio di rabbia. In questi paesi è per lo più trasmessa da carnivori, ma in particolare dal cane, il cane domestico, che infatti per legge in Europa non può essere importato senza un'appropriata identificazione, profilassi vaccinale nello specifico per la malattia, è un periodo di cosiddetta quarantena nel paese di origine, proprio che assicura che l'animale non sviluppi sintomi all'arrivo. Che altro devo dire? Non si trasmette da uomo a uomo, questa è anche una cosa molto importante, perché l'uomo viene considerato il cosiddetto ospite spillover, quindi il virus fortunatamente non è un virus adattato epidemiologicamente all'uomo, ma in questo caso è adattato al cane, quindi si trasmette molto facilmente da cane a cane, meno facilmente in altre specie, quindi ad esempio il gatto, altre specie domestiche o selvatiche, e quindi all'uomo, che però non è in grado a sua volta di trasmettere la malattia. Ecco, adesso al dottor Bonsembiante, che è il nostro responsabile del servizio igiene e sanità pubblica, direi se ci spiega quello che è stato fatto a livello dell'identificazione dei contatti umani e quali sono magari le persone che sono state identificate come contatti stretti. Una volta attivati dal servizio veterinario della nostra azienda per il caso sospetto di... forse, no, anche tutti e due. Okay. Una volta attivati dal servizio veterinario. Allora, rientriamo, avete capito, la situazione è grave ma monitorata a Vittorio Veneto, a Venezia. Ora Cafarsetti, il passaggio di consegne tra i due sindaci, il sindaco uscente Brugnaro, il sindaco entrante Simone Venturini. Eccoci, non so se mi sente Filippo Fois, ma questo è il momento ufficiale. Dopo 11 anni Luigi Brugnaro lascia la fascia, cede la fascia tricolore a Simone Venturini, eletto con circa il 52% delle preferenze, senza la necessità di andare al ballottaggio, una vittoria per certi versi clamorosa perché inaspettata. Non so se mi sente Filippo Fois. Filippo. Filippo non mi sente, ma è comprensibile vista vedete la calca, perché gli occhi non solo della politica locale ma anche quelli della politica nazionale sono puntati su Venezia, dove si è registrato lo psicodramma del centrosinistra che candidava Andrea Martella, attuale segretario del PD, segretario regionale, nonché senatore di lungo corso, già sottosegretario. Sentite l'applauso, siamo a Cafarsetti, io direi di lasciare spazio alle immagini, forse fra poco sentiremo anche meglio. Sono momenti importanti per la città di Venezia. Porto questa fascia, ho portato tutta la benedizione e l'onore che questa fascia.
e sinceramente sono molto felice di donarla a Simone, che davvero credo sia il miglior sindaco che la città può avere, sarà un grande sindaco. Qui sono tutti i dirigenti del comune, a voi dico continuate come avete fatto fino adesso, continuate con tanto lavoro, tanta passione, tanta competenza. Dobbiamo sviluppare, dovrete sviluppare i quadri all'interno dell'organizzazione, i dipendenti sono veramente sempre avvisati come avete fatto, vedo il segretario comunale del comune, il segretario metropolitano, tutti i vertici delle nostre aziende partecipate. Ho chiesto che fossero presenti perché da adesso, tra un minuto, il Tribunale ha appena firmato, Simone è sindaco di Venezia, per cui con grande onore, grande piacere gli affido questa fascia. Così va bene? Allora, buongiorno a tutti. Consentitemi un caro ringraziamento all'amico, al sindaco Luigi Brugnaro, una persona da sempre considerato amica e con cui siamo partiti in questa avventura 11 anni fa. Certo, qualche capello bianco in meno per entrambi, qualche pensiero in meno, ma davvero è sempre rimasta ferma e immancabile la nostra grande dedizione alla città e l'idea di servirla al meglio, anche attraverso impegni importanti, attraverso momenti difficili. Ricordiamo il 2019 con l'acqua granda, ricordiamo i 2 anni di Covid, la ripartenza della città, l'accoglienza di profughi ucraini che arrivavano tra le bombe quelle sere e dovevamo trovare soluzioni e risposte, e tante altre pagine complicate. Pensiamo solo al tema delle finanze del Comune nel 2015 e quanto lavoro è stato fatto oggi. Un lavoro intenso, un lavoro che ha consolidato tantissime amicizie e tantissime conoscenze, tantissime relazioni con la macchina comunale, con i vertici dei vari dipartimenti, ma con tutta l'organizzazione, con tutti i dipendenti di questa grande casa che è il Comune di Venezia e delle sue aziende partecipate. La presenza qui oggi di molti direttori di area è anche l'occasione subito dopo per fare una grande riunione operativa, per iniziare subito a entrare nei temi della città, a entrare assolutamente proprio dentro le grandi questioni e iniziare a essere operativi il prima possibile. Io davvero però devo ringraziare Luigi, perché se oggi accetto questa fascia e lo posso fare in una condizione di maggior serenità rispetto a quando l'ha accettata lui 11 anni fa. E quindi io oggi ricevo un comune meglio amministrato, ricevo un comune con meno debito, ricevo una macchina comunale più efficiente, ricevo una squadra di dirigenti, dipendenti, funzionari e manager delle partecipate capace, e davvero questo lo dobbiamo a tanti anni di impegno di Luigi e della sua squadra. Un ringraziamento particolare va al capo di gabinetto, direttore generale Maurice Ceron, un ringraziamento particolare va al suo braccio destro Luca Zuin, tutte le persone che hanno lavorato in tal senso. Io, come dicevo prima, oggi mi accingo a servire la mia città. Proprio l'idea del servizio è dentro e connaturata anche la scelta di candidarmi sindaco e di rinunciare ad altre strade forse più facili e meno in salita. Però questa scelta l'ho fatta davvero per amore della città in cui vivo, in cui sono nato, e per amore della città che vedrò amministrare per i prossimi 5 anni. Davvero la mia personalità, la mia anche in qualche modo vicinanza al territorio, ma sapendo che ho tanto da portare avanti, un'eredità importante che mi viene consegnata in termini di azioni, di investimenti che sono oggi in corso nel territorio, ma soprattutto sento il peso delle aspettative che i veneziani mi hanno consegnato in maniera così netta, così definita e così importante a me come candidato sindaco e alla coalizione che mi ha supportato e sostenuto, a cui va il mio ringraziamento. Vorrò essere il sindaco di tutti, di chi mi ha votato e di chi non mi ha votato, appunto perché l'idea del servizio prevede questo, e soprattutto vi garantisco l'impegno a tener fede alle aspettative che ho ricevuto
con questo voto, e soprattutto alle tante speranze, richieste, istanze, sogni, fragilità che mi sono state proprio consegnate anche nelle mani da parte di tanti cittadini che ho incontrato in questi mesi di campagna elettorale. Quindi ecco, davvero farò di tutto per non deludere queste aspettative. Non sarà semplice, sarà impossibile accontentare tutti. Tutti mi chiedono i primi provvedimenti, le prime priorità, cosa farai, cosa non farai, la giunta, non la giunta. Ecco, oggi voglio solo dire che il primo impegno che mi prendo è lavorare ogni giorno per Venezia al massimo delle mie forze, al massimo delle mie capacità, con l'idea però che non è solo il sindaco, ma è una grande squadra che si muove intorno al sindaco, e speriamo davvero che tutta la città remini nella stessa direzione. Venezia potrà essere ancora più grande se tutti insieme lavoriamo per lei, senza divisioni, senza baruffe inutili, con un unico scopo: far grande la nostra città. Quindi grazie di cuore davvero Luigi, grazie ai veneziani per la fiducia ricevuta, grazie alla squadra di questa grande Comune di Venezia e città metropolitana che lavoreranno con me fianco a fianco nei prossimi 5 anni, e vi auguro davvero, ci auguriamo tutti davvero di fare una buona strada insieme. Grazie. Contemporaneamente Simone è diventato, oltre al sindaco di Venezia, è diventato anche per legge anche sindaco della città metropolitana, e qui gli consegno in maniera simbolica la fascia della ex provincia, una città importante, 44 comuni, ben amministrata, qui ci sono anche i loro dirigenti, e grazie per il tuo impegno. In bocca al lupo anche a Carolina che dovrà assisterti, Paolina anche lei. Sappiamo davvero, grazie per quello che farai. Questi impegni sono di un livello talmente alto che coinvolgono tutti i familiari, i parenti anche che ha i suoi amici. È un sacrificio davvero grande, dobbiamo ringraziarlo molto per questo appunto servizio alla città. Perché in bocca al lupo, Simone. Ecco anche la faccia. Questo è il leone. Questo leone che mi è servito tante volte per minacciare qualcuno, insomma, di affondargli la barca, però credo che adesso lo riporta in stanza, ed è il bene più grande che abbiamo, il rispetto alla nostra Repubblica. Grazie. Allora, questo è il passaggio di consegne tra Luigi Brugnaro e Simone Venturini. È stata una cerimonia breve, poco meno di 10 minuti, in cui si sono affrontati i nodi istituzionali principali della città. Non era un discorso di insediamento ovviamente, ma insomma sono state dette delle cose importanti sul futuro della città, della laguna, ma torneremo su questo nel corso di questa prima edizione e poi nei TG serali. Io mi ricollegherei con Villa Carisi, che è sede dell'ULSS 2 Marca Trevigiana, perché c'è una notizia importante con l'ULSS che ha convocato d'urgenza una conferenza stampa. C'è un caso di rabbia a Vittorio Veneto. Prima avete sentito gli esperti, non si trasmette da uomo a uomo, ma l'attenzione deve rimanere altissima. Ricolleghiamoci dunque con Villa Carisi, dove per noi c'è Marta Marangon con Simone Merlo. Una cosa che è importante oggi raccomandare ai proprietari di cani, nel caso in cui riconoscano cani di giochi, diciamo, del loro cane, rivolgersi all'ASL, perché questo è fondamentale per la tutela della salute del cane e ovviamente anche del proprietario. Quindi insomma, ricordandoci che è una malattia importante e che quindi insomma è importante anche rivolgersi a chi la conosce e chi sa prendere le precauzioni giuste. Io direi che con questo abbiamo un po' fatto il quadro e siamo a disposizione per domande. È un cane meticcio di media taglia, fulvo e bianco. Dopo sì, rossiccio. Sì. Dopo mandiamo la foto.
Cioè, avrei un po' di domande se posso. Un attimo che finiamo col sindaco, poi apriamo le domande. Allora, il sindaco di Vittorio Veneto, perché ci descrive il provvedimento che emanerà e anche magari se vuole delimitare la zona frequentata dalle cane. Grazie, innanzitutto buongiorno a tutti. Io in premessa voglio ringraziare tutti coloro che stanno operando dai vertici dell'ULSS all'Istituto Zooprofilattico del Veneto, e veramente grazie per il lavoro che state facendo, e ci terrei a sottolineare appunto che grazie, voglio dire, all'avviso che c'è stato, appunto il riconoscimento di questo cane malato attraverso appunto la clinica veterinaria, si è subito provveduto ad accertare il caso e a circoscrivere, diciamo, in modo preciso la situazione. Tutto quest'altro che stiamo mettendo in piedi è sinonimo di prevenzione, e quindi vorrei appunto rassicurare tutti quanti che appunto lo stiamo facendo proprio per un altro tasso di prevenzione, e come è classico farlo in quello che è il nostro paese, nell'Italia. Quindi ringrazio il sistema sanitario che è all'avanguardia rispetto a queste situazioni. Per quanto riguarda noi come comune, già da ieri con la dottoressa Schiavon, che è sempre rimasta perennemente all'interno del nostro comando di polizia locale, abbiamo predisposto quella che sarà l'ordinanza che uscirà nelle prossime ore, dove appunto grazie all'indicazione dei professionisti abbiamo deciso di far sì che i proprietari di cani vaccinino i loro animali, e naturalmente poi magari le informazioni rispetto a queste verranno date dalla dottoressa Schiavon. Cosa dire? E poi c'è questo discorso, voglio dire, del territorio appunto di Vittorio Veneto. Questo cane della zona di San Giacomo era uso che andasse a passeggiare nel brolo del convento circoncense che c'è a Vittorio Veneto, però è una zona limitata, quindi voglio dire anche con poca frequentazione di animali. Ecco, io mi fermo qui e ripeto, grazie per tutto quello che stiamo facendo, e vorrei anche rassicurare i cittadini, insomma anche la popolazione, che, ripeto, è una malattia da tenere sotto attenzione per quanto riguarda gli animali, ma insomma possiamo dire che proprio casi rarissimi colpiscono appunto le persone, ecco. Quindi grazie. La proprietaria, come sta, visto che capito sia stata mossa? Vediamo chi prende ora la parola, ma mi pare che il quadro sia abbastanza chiaro. Non so se interviene in ultima battuta il direttore generale Bizzarri. Forse sta rispondendo alle domande dei giornalisti. Per noi sul posto, lo ricordo, c'è Marta Marangon, le immagini che vedete sono quelle di Simone Merlo, quindi complessivamente parliamo di 55 persone che saranno sottoposte a vaccinazione, e a migliaia di animali, 5.000 fra cani e gatti, 5.400 per l'esattezza. Marta Marangon mi sta mandando via WhatsApp tutti i dettagli, quindi è un appello a tutti i proprietari di cani e gatti di Vittorio Veneto. Ci sarà anche un'ordinanza del Comune e dell'ULSS. Ci sono per l'esattezza 4.400 cani e 1.000 gatti, 55 le persone che dovranno sottoporsi anche loro a profilassi. Ma avete sentito la notizia buona, la spiegava la dottoressa Schiavon, se non vado errando, è che non si trasmette da uomo a uomo. Quindi questo è l'alert che riguarda la zona del Vittoriese, di Vittorio Veneto in particolare. Fra poco, se saremo in grado, torneremo a ricollegarci
con Marta Marangon per fare un nuovo punto aggiornato. Io direi, Tony, di proseguire con la cronaca. Sì, andiamo a Mogliano Veneto, o meglio ritorniamo a Mogliano Veneto per una rapina in casa e caccia ai banditi. Chiaramente c'è il terrore da registrare degli anziani proprietari. Gino Albaldo arriva, scende dalla macchina, pronuncia solo poche parole: ho preso tante botte. Quelle che l'hanno fatto finire all'ospedale dopo la rapina subita in casa da lui, 86 anni, e dalla moglie Maria Boraldo, che di anni ne ha 81. Sono le 8 di sera, via Bianchi a Mogliano. Suonano al campanello, la porta è lontana dal cancello, gli anziani non sospettano nulla di male e aprono. Ma nell'abitazione fanno irruzione in 4, volti travisati, 2 impugnano una pistola. Li fanno sedere a forza sul divano, a Maria strappano la collanina d'oro dal collo, frugano dappertutto senza trovare altro. Prima di andarsene afferrano i cellulari dei 2 pensionati ritrovati a un centinaio di metri lungo la stradina sterrata. I carabinieri della stazione, che indagano insieme ai colleghi del NOR, li recuperano e li portano in caserma così da verificare eventuali impronte. Rapina dalla dinamica del tutto simile a quella messa a segno 3 settimane fa nella villa della famiglia Colombo a Selvana, non fosse che in quel caso i banditi si esprimevano con un accento dell'est. Questi sarebbero invece italiani e nella zona non nuova ai furti c'è sconcerto. Ho sentito l'ambulanza, però non ho visto i carabinieri. Dopo mia sorella mi ha detto che c'erano anche le auto dei carabinieri, non so. Li conosco perché andavo a passeggiare con il cane, insomma scambiavo sempre 2 parole, poi lui era apicoltore, io avevo un negozio di apicoltura, sì che ci conosciamo da tanto tempo. Mi dispiace proprio, guarda, non so. Mi dispiace, 3 mesi sono venuti 2 o 3 volte. Una volta mi hanno portato via l'auto dentro qua e l'ho trovata a Mogliano. Io sono anziana, sì che sto attenta, ho i cani e chiudo tutto e sto attenta, è l'unica cosa. Le luci fuori, è un brutto vivere purtroppo. Mi dice Tony Esposito dalla regia, in regia con Alessandro Granziera, che potrebbe esserci Luigi Brugnaro. Ecco, allora ritorniamo a Farsetti, avete visto prima le immagini del passaggio di consegne e sentiamo Brugnaro. Profondamente onesta. Più dimostrarlo così non riuscirei. E la cosa che più mi ha amareggiato è che alcuni come me, che hanno tanto da perdere, non so se si candiderebbero a posizioni del genere. Io lo rifarei domani mattina, rifarei tutto il percorso che ho fatto, è stato un percorso di un onore assoluto, parlare con la gente tutti i giorni, ascoltare anche le loro critiche, le loro lamentele, le cose che non andavano bene, è stato un grande onore, un grande piacere e devo dire non ho mai chiesto a uno cosa votasse, ho sempre lavorato per il bene collettivo. Spero che questo esempio possa servire, spero che tutti riconoscano un po' alla volta anche quello che la gente ha detto nel segreto dell'urna, non è poca cosa, la democrazia vive di queste cose qua, se no vanifichiamo tutto. Se in qualche centrale si può decidere in poche persone che non è così, allora buttiamo via tutto, non serve a niente, non serve più la scuola, non serve più la meritocrazia, non serve più la democrazia, non serve più niente. E io invece penso che i cittadini di Venezia hanno fatto qualcosa che va al di là della proclamazione di un sindaco, hanno espresso una volontà forte e trasversale. Questa è una città libera, lo continuo a dire, e dico ai cittadini veneziani grazie, vi dico davvero grazie. Che pensiero in questi 11 anni ha per noi, per la stampa locale? Devo dire, io do un giudizio alla fine molto positivo perché io la mattina leggevo già, mi sono perso sempre un'ora la mattina, leggevo i giornali, i 3 giornali principali più anche le testate di internet, poi guardavo i telegiornali o mi riferivano i telegiornali che venivano fatti. A me è servito perché misuravo, anche se in qualche caso il pezzo magari lo trovavo magari non proprio generoso, ma ci può stare, no? Evidentemente, ognuno poi ha le sue idee, però mi è servito perché poi andavo a verificare se quelle cose erano effettivamente così e agivo di conseguenza per migliorarle, perché per me è stato un utile a gratis, sono stati utili consigli, per cui invito tutti non tanto a bere tutto quello che viene detto, però sicuramente a andare a controllare, andare a verificare, questo mi sembra corretto e giusto farlo. Sente, se invece c'è un consiglio che si sente di dare a Venturini, eventualmente quale? Un consiglio su tutti? No, direi che non serve perché si è già espresso lui, ci deve mettere tutto se stesso, grande passione ce l'ha, perché io lo conosco bene,
no, io non mi sento di dare consigli, quello di credere in se stesso, insomma. Lui ci mette la faccia e lui è giusto che decida, e lui nel bene e nel male farà cose giuste, farà qualche cosa, anche farà qualche errore, chi fa sbaglia sempre, se no non si farebbe niente, però forse il metodo che ho iniziato qualcuno l'ha un po' deriso dicendo che ho fatto il paron. Non ho fatto il paron, però sicuramente sono stato un decisionista, cioè alla fine una volta che avevo sentito, ascoltato, decidevo, perché poi alla fine i cittadini guardavano me. Ecco, invito lui a fare lo stesso, non guardare in faccia a nessuno e a pensare, come ha detto, ha dichiarato, l'ha sempre fatto, il bene della città, di tutti i cittadini. Questo penso sia la cosa che tutti auspichiamo, e il modello Venezia potrebbe diventare un modello nazionale, lo dico tante volte, penso che sarà così alla fine. Infatti, chiedo questo, dal punto di vista politico, che lettura dà a queste elezioni amministrative con l'exploit di una lista civica? Beh, l'esploit dei cittadini che sono stanchi di dover decidere come decidono i partiti, che vogliono decidere liberamente, non gliene frega niente le indicazioni di voto che vengono date, cioè a Venezia almeno succede così, non è successo solo oggi, è successo anche in passato. Nella nostra storia questa città è una città libera. Chi discute, perché discute animatamente, lo sappiamo bene, però nessuno ha mai cercato di tarpare le ali alla discussione. Accettiamo il confronto. Io mi ricordo una volta, ero appena sindaco, Mega Sigadrio, dal canale, mi sono fermato qua a barca, sono smontato, ho detto, cosa che te vuoi, ti? No, ho detto un'altra roba, ecco, bravo. Cioè, io non mi sono mai sottratto al confronto, invito i politici, se vogliamo dare un segnale anche a Roma, ad accettare il confronto con i cittadini, a scendere in strada, magari anche accettare qualche fischio se necessario, ma a testa alta andare a spiegare alle persone direttamente quello che si sta facendo, perché questo paese ha bisogno di riacquistare la propria dignità, la propria forza nei confronti dell'Europa. Siamo troppo balbettanti, siamo troppo chiusi nelle stanze del potere o delle alleanze, poi ognuno lega quello che dico come vuole, ma nella realtà il cittadino deve essere ascoltato proprio in maniera diretta, molto più rapida. Le risposte devono arrivare subito, domani mattina. Non possiamo sempre parlare di piani, di progetti, roba. È chiaro che dobbiamo avere le visioni. Secondo voi non c'è una visione, però noi dobbiamo anche mangiare tutti i giorni, dobbiamo trovare i posti di lavoro tutti i giorni, dobbiamo fare le bonifiche oggi, dobbiamo fare le scuole, i CP domani. Non è che possiamo sempre rinviare ai grandi progetti del futuro. E questo i ragazzi, con questo riusciamo a recuperare i giovani, a farli sentire davvero protagonisti, cioè non soltanto perché continuiamo a riempirci la bocca, il futuro è il futuro. Dobbiamo votarli, dobbiamo dargli il potere, dobbiamo dargli la possibilità di sbagliare e dire che l'Italia è un luogo dove i giovani possono dirla loro, perché così abbiamo costruito il Veneto e così possiamo ricostruire l'Italia. Una lezione anche a livello nazionale? Assolutamente, assolutamente. Ma penso che l'abbiano capito, penso che l'abbiano capito. Non lo diranno mai, non lo accetteranno mai, ma gli è arrivata forte la tramvata, a questi e a quelli, a tutti e due. Ma qual è il suo più grande rammarico? Ha un rammarico particolare? Ritiene di aver fatto un errore, qualcosa che le dispiace? Insomma, il suo più grande rammarico? Ti dico la verità, no. No, perché io ho anche provato a sperare che l'opposizione facesse dei provvedimenti. Io volevo fare il gesto di dire, all'inizio, dopo ho smesso perché non valeva la pena, ma gli ho detto: presentatemi un emendamento di giunta, mi dite dove trovate i soldi, io ve lo passo per dimostrare la mia trasversalità. Non è mai arrivato niente, dopo mi sono stancato, perché invece che parlare di cose concrete ogni volta si puntava su altro. Se mi deridi tu va bene, se lo faccio io allora mi devi denunciare, bisogna capirsi però sta roba qua. Io ho sempre detto, non è che non mi hanno fatto caricature di ogni genere, no? Però se avete visto ho accettato sempre il confronto in maniera scherzosa, bisogna anche saper perdere. Non si può reagire come ho sentito uno che ha detto vende casa e poi ha usato parole pesantissime. Onestamente spero che se ne vada veramente via. Allora, rientriamo da Cafarsetti, queste le parole di Brugnaro che adesso si stava togliendo i classici sassolini, non proprio sassolini dalle scarpe. Questa di fatto l'ultima sua intervista da sindaco uscente, da ex sindaco, anzi forse la prima intervista ufficiale da ex sindaco, perché come avete visto ha ceduto la sua fascia tricolore a Simone Venturini. Simone Venturini che da oggi è ufficialmente sindaco di Venezia e sindaco della città metropolitana di Venezia. Io vi ricordo le notizie principali di giornata, mi aiuto in questo dalla Gazzettino.it, abbiamo aperto questo
questo telegiornale con l'incidente di Asolo, con un'auto che ha urtato un'altra auto durante un sorpasso in via Castellana, è uscita di strada e si è cappottata più volte contro un muro. Giampaolo è morto così a 48 anni, l'ennesimo incidente stradale letale nelle strade, sulle strade della Marca trevigiana, una scia continua, ma vi abbiamo anche raccontato le emozioni di Feltre e della provincia di Belluno, perché oggi è anche il giorno del tappone dolomitico. Noi ci rivediamo fra 3 minuti esatti con Ecovisioni, a fra poco. Sono le 13 in punto e come ogni venerdì c'è Ecovisioni, il nostro appuntamento ormai imprescindibile, immancabile con i temi dell'ambiente, della sostenibilità, concetto attorno al quale ruota un mare magnum di argomenti, di temi, di problematiche, ma anche di soluzioni. Do il benvenuto ovviamente ad Andrea Ferrazzi. Buongiorno Ferrazzi. Buongiorno a lei, buongiorno a tutti. E all'ospite del giorno, che certo non ha bisogno di presentazioni, Ermete Realacci. Buongiorno Realacci, che è presidente di Simbola ed è qui nelle vesti di presidente della Fondazione Simbola. Fra pochissimo Realacci ci spiegherà anche di che cosa si occupa la Fondazione Simbola. Come sapete noi partiamo sempre dall'ABC perché è giusto dare informazioni giuste e complete. Ferrazzi, lei è in diretta da Copenaghen, comincio subito con il farmi i fatti suoi. Perché a Copenaghen? Sono in questa straordinaria città perché sto facendo una serie di incontri per approfondire dal vivo il loro sistema cittadino, che è un sistema assolutamente all'avanguardia. Guardi, sono qui all'Università di Copenaghen, c'è una vista clamorosa sulla città, si vede fino a Malmö dalla Svezia, si vede quasi fino alla Germania e guardando all'orizzonte è un succedersi di pale eoliche offshore, pale eoliche che stanno alimentando non solo questa città ma anche questo paese. Lei pensi che la Danimarca produce il 57% dell'energia elettrica che produce solamente con le proprie pale eoliche. Quindi niente carbone, niente petrolio, niente gas, garantendo un'autonomia energetica, una sicurezza energetica, garantendo un controllo per quanto riguarda il loro contributo contro il cambiamento climatico, alimentando peraltro ricerche, sviluppi, industria all'avanguardia, posti di lavoro, qualità della vita. Non a caso Copenaghen, in tutte le analisi mondiali, quelle che si fanno annualmente, raggiunge sempre le massime vertici delle città ideali al mondo, dove si vive meglio, dove si è più felici, dove i servizi funzionano meglio. Quindi il mio essere qui oggi è esattamente quello di venire a studiare e a verificare nei luoghi davvero interessanti cosa possiamo poi fare nel nostro paese. Quindi bisogna guardare a nord, dovremmo guardare più a nord, Ferrazzi? Dobbiamo guardare a nord, per alcuni aspetti dobbiamo guardare a est, alcune volte a sud, ultimamente poco a ovest, diciamo così. Da ovest non arriva molto di buono, ma in realtà dobbiamo guardare da tutte le parti del mondo perché il mondo è pieno di avanguardie interessanti dal punto di vista dello sviluppo economico, dal punto di vista della ricerca scientifica, dal punto di vista dell'innovazione, dal punto di vista della qualità della vita. L'Italia è l'Italia nel momento in cui afferma se stessa all'interno di un mondo di relazioni. Io sono di Venezia, la grandezza di Venezia è nata esattamente da questo, cioè la sua forza anche politica non è mai stata avulsa da un contesto di relazioni culturali con tutto il Mediterraneo, con il Medio Oriente, con l'Oriente, pensi con la Cina, ma anche con in parte con il continente africano e sicuramente con l'Est. Cioè insomma è di ogni evidenza che le civiltà grandi, le civiltà che producono davvero benessere, sono le civiltà che hanno capacità di relazionarsi.
capacità di affermare se stessa all'interno di un dialogo mondiale. Ecco, io vi mostro alcune immagini, così sto spulciando sui social mentre Ferrazzi parla. Queste sono le turbine eoliche in mare a Copenaghen, parco eolico offshore per la produzione di energia rinnovabile, sostenibile e alternativa. Queste le vede dal suo osservatorio? Sì, si vedono benissimo, adesso sono qui nella sede dell'università al 7° piano, si vedono benissimo, la giornata è splendida e si vedono sia quelle in mare aperto, d'altro canto se lei arriva a Copenaghen, diciamo dal sud dell'Europa, vede proprio nel braccio di mare che va dalla Germania alla Danimarca una distesa onshore di queste pale, ma ci sono anche molto vicine, per esempio dietro il termovalorizzatore di Copenaghen è pieno di queste pale, che sono anche belle peraltro, sicuramente non sono inquinanti. Non sono inquinanti. Ferrazzi che dice l'Italia deve riaffermare se stessa, riesce a crescere in maniera sostenibile se è se stessa. Mi pare che in qualche maniera Ferrazzi vada a spoilerare quello che è il concetto di cui ci parlerà oggi Ermete Realacci, quello di patriottismo dolce. A questo nuovo concetto, Realacci, voi dedicate un seminario proprio della Fondazione Simbola che si aprirà l'11 di giugno a Mantova. Che cos'è il patriottismo dolce, Realacci? È scoprire le cose che ci rendono vicini e scommettere sui punti di forza dell'Italia per affrontare le sfide che abbiamo davanti. Simbola è una fondazione che nasce avendo come missione quello di favorire la qualità italiana, la sostenibilità, la coesione, di tenere unita l'Italia. Simbolo in greca era la tessera spezzata che in realtà era un tutt'uno. Tu pensavi di avere due oggetti diversi, ma poi invece verificavi che era la stessa cosa. E nasce anche per valorizzare le tante cose positive che ci sono in Italia. Io ho sempre pensato che l'Italia è un paese, io sono un ambientalista, quindi potrei descrivere tanti mali italiani e ce ne sono anche tanti altri, però io ho sempre pensato che l'Italia è un paese criptodepresso, nel senso che è capace di vedere i suoi difetti e non li affronta. E questi difetti sono ovviamente il debito pubblico, le diseguaglianze, la burocrazia spesso soffocante, l'illegalità, tanti difetti, ma non è incapace di vedere i propri punti di forza. Io leggevo oggi che anche in una situazione economica molto difficile l'export italiano continua a crescere, cioè c'è una domanda di Italia in tanti campi che è legata poi alla qualità e molto spesso questa qualità ci parla anche di sostenibilità. Noi per esempio abbiamo in Veneto parecchi soci di Simbola, penso a Fassabortolo, penso alla Bortolognol, penso al consorzio del Prosecco di Conegliano Valdobbiadene, insomma gente che in vari campi riesce a fare un'economia più forte perché è più a misura d'uomo. E devo dire abbiamo anche nella storia e nel presente degli attrattori formidabili. Venezia è questa, e Venezia non è stata nel passato turismo. Si pensa che la prima fabbrica europea sia stata l'Arsenale di Venezia, no? E quello che Venezia ha prodotto è per l'Italia un grande biglietto da visita. Quindi noi raduniamo oltre alle ricerche, ai rapporti, alle iniziative che facciamo, una volta all'anno convochiamo quest'Italia e abbiamo definito patriottismo dolce un amore per l'Italia, un riconoscimento dei suoi punti di forza che non è fatto contro gli altri, no? Ma che parla agli altri attraverso la sua bellezza. Quindi la bellezza come chiave anche per affrontare le sfide attuali, che sono tantissime. Sembra, potrebbe essere uno slogan, già lo è, la bellezza ci salva, ma in Italia, nel nostro paese, è proprio così, Realacci? Sì, adesso sono un po' diretto perché se no uno deve fare dei discorsi, sì, perché noi dobbiamo imparare anche a vederci con gli occhi degli altri,
no? L'Italia esercita nel mondo una fortissima attrattiva per la bellezza, per la storia, per il saper vivere. Io ricordo sempre una battuta di Obama che una volta ha detto che se va a cena con Michelle lei ordina un vino italiano. Perché ordina un vino italiano? Sì, noi abbiamo dei grandi vini, peraltro Vinitaly è la più grande rassegna del vino nel mondo e ha un'attenzione crescente nei confronti della sostenibilità, perché se stai bevendo un vino italiano pensi anche all'Italia, cioè non solo sai che bevi un buon vino, ne potresti prendere anche di australiani, californiani, cileni, sudafricani, ma stai anche alludendo a un qualcosa che nel mondo ha reso migliore l'umanità, diciamo. Io ripeto, fin troppo facile farlo pensando a Venezia, no? Pensando cioè a un richiamo che dà forza all'Italia senza dover scommettere sull'arroganza, sulla forza. Se uno, ecco, è fin troppo facile pensare all'attrattiva di questo soft power, questo potere dolce, e invece alla violenza che si sta scatenando fra autocrati in tante parti del mondo o alla cultura di Trump. Peraltro Trump, se posso dirlo, quando parla Trump, io penso sempre che, non so se avete presente la fiaba dei vestiti dell'imperatore, no? Quella in cui questo imperatore convince tutti che lui è vestito di abiti bellissimi, fino a che non arriva un bambino che dice ma non è vestito, è nudo, no? Trump dice tante di quelle cose, delle balle, non so come definirlo, che a volte mi stupiscono. Ma Realacci, le chiedo, ma arriverà il momento in cui qualcuno dirà a Trump di essere nudo? Quello che mi auguro, io sono ancora già sorpreso che non è arrivato. Guardi, le faccio un solo esempio, visto che stiamo parlando di sostenibilità, di ambiente, di eolico, come diceva Andrea prima. Quando Trump è intervenuto qualche settimana fa all'ONU, ha parlato per 3/4 d'ora promettendo, come fa lui, botte a destra e a manca, no? E poi ha parlato anche dell'eolico e delle rinnovabili. Ha detto per esempio che la Cina vende paleoliche all'estero ma non le mette sul proprio territorio e che l'eolico danneggia il paesaggio e costa tantissimo. Allora la Cina l'anno scorso ha installato, adesso lasciamo perdere le unità di misura, comunque 430 gigawatt, 430.000 megawatt di fonti rinnovabili per capirci, visto che si sta tornando a parlare di nucleare, 1 gigawatt, 1000 megawatt di nucleare. Perché costa meno? Non è che la Cina è diretta da Greta Thunberg, che peraltro adesso si occupa ad altro. Ed è chiaro che se tu poi fai questo sul tuo territorio, come sull'auto elettrica, come sulle batterie, ti candidi a conquistare anche dal punto di vista dei mercati il mondo. E negli stessi Stati Uniti di Trump, il paese, lo Stato, che adesso installa più rinnovabili è il Texas, che di nuovo è uno Stato conservatore e repubblicano, più della California, no? E lo fa perché quell'energia costa meno. Noi invece in Italia paghiamo di più l'energia perché abbiamo installato troppe poche fonti rinnovabili, abbiamo messo meno solare della Germania, che notoriamente ha meno sole. Diciamo che il tema delle energie rinnovabili ormai va affrontato senza ideologia, senza preconcetti, senza pregiudizi. È quello che diciamo sempre con Andrea Ferrazzi che all'interno del convegno della Fondazione Simbola si occuperà proprio di crisi climatica e indipendenza energetica, Ferrazzi, perché questo è il punto. La Cina investe in energie rinnovabili, lo fa in maniera potente e questo ci dice una cosa ben chiara. Come diceva Ermete adesso, sta conquistando il mondo, non in modo imperialista diretto attraverso l'attacco militare, ma attraverso un colonialismo di carattere economico e quindi poi anche politico.
Sta conquistando in questo modo i mercati mondiali, per esempio africani, dove è assolutamente leader nella capacità di influenzare, di comprare, di determinare anche il futuro di parti fondamentali di quel continente, e questo è un po' un problema per noi. E lo fa in maniera soprattutto strategica e pensata nel tempo. All'inizio degli anni 2000 il governo cinese si è posto una domanda semplice: quale sarà l'elemento futuro che determinerà la forza di un paese nei confronti degli altri paesi? E hanno trovato proprio nella transizione ecologica, e all'interno di questa nella transizione energetica, uno dei grandi cavalli di battaglia, e su questo hanno investito in maniera colossale, e soprattutto non hanno mai cambiato idea. Cioè la politica della transizione ecologica in genere, della transizione energetica, per esempio pensa alla transizione dell'automotive, come la stanno governando da anni. Ci sono aziende come la BYD, ma non solo questa, che ormai hanno conquistato il mondo. La BYD è la prima azienda al mondo per produzione e vendita di auto elettriche, ma BYD adesso produce anche in Ungheria, e sta trattando BYD e altri colossi cinesi per comprare gli stabilimenti, per esempio del gruppo Stellantis, che nel nostro paese stanno fallendo, perché il gruppo Stellantis Italia, cioè Fiat, produce oggi un numero di automobili pari alla produzione del 1954. Questa è la condizione delle chiacchiere nel nostro paese, della resistenza ai cambiamenti. Però Ferrazzi, perché vede, quando... prego. Qualcuno le direbbe è colpa del Green Deal se Stellantis sta producendo di meno. Sì, quindi è appunto, colpa dell'Europa. Non c'è nessun nesso tra la crisi strutturale dell'automotive in Italia e la crisi drammatica dell'occupazione a Torino col Green Deal. Non c'entra assolutamente nulla, ma proprio nel modo più assoluto. Quindi quando lo si dice, chi lo dice è in malafede o... Ma chi lo dice, ma le chiacchiere sono sempre a mille, poi bisogna appunto, come dice lei, non essere ideologici, essere pragmatici. Allora bisogna andare a vedere i bilanci di queste società. Ed BYD aveva poche decine di dipendenti, 200 dipendenti 20-25 anni fa, adesso ne ha 1 milione e ha quasi 200.000 ingegneri che fanno ricerca e sviluppo, e ogni anno investe il 7% del fatturato, non dell'utile, del fatturato in ricerca e sviluppo. Se lei va a vedere altri gruppi nel nostro continente, invece quei soldi non li hanno investiti in ricerca e sviluppo, ma li hanno distribuiti in dividendi ai soci, che certamente si sono gonfiati le tasche, ma non hanno gonfiato le tasche delle centinaia di migliaia di dipendenti che sono stati lasciati a casa nel nostro continente, e se adesso stanno cercando affannosamente una via di uscita. Però noi dobbiamo avere la capacità di vedere lungo, la capacità di programmare nel lungo periodo, e poi di conseguenza trovare le soluzioni politiche in base a quell'obiettivo che ci siamo dati. È esattamente quello che manca nel nostro paese e purtroppo anche nel nostro continente. Quindi la crisi dell'automotive, Ferrazzi, ha radici ben più profonde, anche da un punto di vista temporale, rispetto al Green Deal e alle recenti politiche europee. Ma guardi, il Green Deal è una norma del 2019. La crisi dell'automotive nel nostro paese, se deve a vedere i numeri, nasce da ben prima, quindi al punto, lasciando stare da questo contenuto che non c'entra nulla, ma anche dal punto di vista temporale non c'è nessuna logica, nessun collegamento. Questo diciamo per dovere di chiarezza. Però Ermete Realacci tiene accesa la fiammella della speranza. Prima Realacci dice l'export italiano è ancora competitivo, è molto competitivo, e ci dice che ci sono i margini per crescere in maniera sostenibile, però vanno chiaramente affrontate delle questioni strutturali. L'Italia è un paese eccezionale, straordinario, soprattutto quando è messo sotto pressione, quando è in una situazione di estrema difficoltà, il colpo di reni, il colpo di genio, la capacità dell'innovazione.
Però per fare questo dobbiamo anche renderci conto che siamo in una realtà internazionale totalmente mutata. Cioè non basta più, per esempio, essere leader solamente in alcuni elementi del manifatturiero, bisogna essere leader all'interno delle grandi transizioni. E le grandi transizioni oggi sono le transizioni digitali, dove non solo l'Italia, ma anche l'Europa stessa è in grandissima difficoltà, è la transizione ecologica, dove appunto ranchiamo. Poi certamente c'è una capacità nostra di vendere la nostra bellezza in senso positivo, la nostra creatività, il nostro brand, la nostra immagine, e questo va assolutamente portato avanti con grandissima determinazione. Ma vede, il ragionamento che stiamo facendo anche oggi è un ragionamento di speranza, è un ragionamento critico, nel senso che dice dobbiamo vedere i punti di debolezza per costruire un futuro che sia di prosperità, di benessere per i nostri cittadini, di bellezza, di denaro che si può distribuire, di stipendi che siano adeguati, di competizione vera in un mercato aperto in cui c'è la possibilità davvero di dire la propria. È questo che dobbiamo costruire. Viso aperto le sfide che ci sono davanti, e tra l'altro a me piace evidenziare come tra i seminari, tra i titoli della 3 giorni a Mantova della Fondazione Simbola ci sia un workshop che si intitola Il futuro di Geppetto, artigianato aumentato e made in Italy, Realacci. Quindi il futuro di Geppetto. Nel futuro di Geppetto c'è l'intelligenza artificiale. C'è anche l'intelligenza artificiale. Prima volevo dire 2 dati su quelli che diceva prima, che stava dicendo prima Andrea. Io vi do, quando si dice il Green Deal, balle di nuovo. L'Europa produceva nel 2006 il 32% delle auto del mondo, la Cina il 4%, cioè non esisteva come produzione. Poi cosa è accaduto? Che la Cina ha scelto di saltare un giro, di puntare tutto sull'elettrico e di avere un ruolo più marginale dei fossili. Attualmente la Cina fa il 32% delle auto del mondo e l'Europa il 16%. Abbiamo perso, diciamo, in qualche maniera un treno che dobbiamo recuperare. I dati italiani sono anche peggiori e sono quelli che stava dicendo Ferrazzi prima. Noi dobbiamo difendere la nostra capacità manifatturiera puntando sui punti in cui siamo forti, perché nella meccatronica noi siamo fortissimi. L'80% delle bustine della tè del mondo vengono fabbricate con macchine italiane, ma è vero in tanti settori. Ve ne dico uno in cui il Veneto ha diritto di parola, come si suol dire, che a me diverte molto. Cioè, pochi lo sanno, ma noi siamo leader mondiali delle giostre, degli intrattenimenti meccanici, e i bambini di Pechino, di Shanghai, di Copenaghen, di Con Island giocano su giostre italiane. Con Island se la sono comprata dai giostrai veneti, mi pare. Perché le nostre giostre vincono? Vincono perché le nostre giostre sono più belle, perché sono più tecnologiche, ma anche perché le nostre giostre consumano molta meno energia, molto meno acqua dei concorrenti. Questo l'ha deciso una legge? No, l'hanno deciso i cromosomi. Noi italiani siamo abituati, perché abbiamo poche materie prime, a essere più efficienti. Questo accade anche nell'economia circolare. Il Veneto, peraltro, nel campo dei rifiuti urbani ha alcune delle esperienze assolutamente migliori d'Europa, ma noi siamo forti anche nel recupero dei rifiuti industriali. Cioè abbiamo tanti talenti che delineano una politica, se la politica li vede. Perché poi se invece il dibattito che vediamo, anche quello pubblico, va tutto in un'altra direzione. Lo stesso ragionamento vale per le piccole imprese. È un mantra dire noi siamo così, siamo calimeri, se andiamo male perché abbiamo troppe piccole imprese. Allora, se le imprese hanno le condizioni per crescere, ponti d'oro. Semplifichiamo la vita, riduciamo la burocrazia, permettiamo di fare le cose. Noi abbiamo per esempio perso 1 miliardo di euro perché erano destinati giustamente ai piccoli comuni per fare fonti rinnovabili, ma le procedure erano così complicate che nessun piccolo comune è in grado di farlo. E quindi questo è accaduto in tanti settori. Ma nel caso del saper fare manuale, nel saper fare cose anche a mano, noi siamo un paese fortissimo.
abbiamo delle esperienze straordinarie. Il futuro di Pinocchio deriva anche da un fatto, pochi lo sanno, ma quest'anno è il bicentenario della nascita di Collodi, no? E Pinocchio è il libro italiano più venduto nel mondo, è il terzo libro più venduto nel mondo. Il primo è la Bibbia, il secondo è Il Piccolo Principe e poi c'è Pinocchio. Cosa rappresenta Pinocchio, Geppetto? Rappresenta un artigiano che dà vita alla materia, a partire da un legno abbandonato, da un tronco che era stato gettato perché ritenuto inutile. Questa capacità di utilizzare l'intelligenza per produrre cose utili, per produrre bellezza, è molto italiana. È un punto di forza che si può incrociare anche con le nuove tecnologie. Io, per esempio, ho conosciuto a Venezia in un'iniziativa fatta un mese fa con il neopresidente della Regione Veneto, che peraltro mi sembra una persona molto attenta a questi temi. Se posso permettermi una battuta politica, se dovessi scegliere come si muove su questi temi fra il presidente del Veneto e il presidente di centrosinistra, la Todde della Sardegna, sceglierei sicuramente il presidente del Veneto. La Todde onestamente non si può guardare, cioè, nel senso che la Sardegna ha pochi abitanti, tanto vento e tanto sole, avrebbe tutte le condizioni per essere molto oltre la Danimarca, il Portogallo nella produzione di energia elettrica è al 100% delle rinnovabili, invece no, segue altri fili, chiedendo poi magari di finanziare il carbone del Sulcis, come è accaduto per decenni, con un carbone che non è stato neanche usato. Ma a Venezia io ho conosciuto lì a Ca' Foscari uno straordinario artigiano che si occupa della scuola grande di San Marco, a una certa età, mette a posto le serrature complicatissime, rinascimentali, no? Che si chiama Ennio Moresco e costruisce ancora a mano sia a Venezia che a Firenze, nei musei di Leonardo, gli strumenti che Leonardo progettava. Queste cose qui non sono cose marginali, sono una cultura antica, no? Che è un pezzo della modernità e che oggi può dare il meglio di sé se si incrocia anche con le nuove tecnologie, anche con l'intelligenza artificiale. Stavo leggendo l'enciclica del Papa prima di collegarmi con voi, non l'ho finita ancora, ma è bellissima, la parte dell'intelligenza artificiale è bellissima. Quindi Ferrazzi, artigianalità, made in Italy, intelligenza artificiale possono, anzi devono coesistere. Assolutamente sì, io sono figlio del fantastico imprenditore artigiano che consolido, abbiamo a partire da zero qualitative, tanto lavoro, tanto vita di personale. Questi sono tutti dotti nostri. Sentiamo a scatti Ferrazzi che è in diretta da Copenaghen, adesso ripristiniamo il collegamento. Ferrazzi, non so se si può ricollegare, che così non è più a scatti il collegamento. Dicevamo con Realacci. Intelligenza artificiale, artigianalità, made in Italy si possono coniugare, i dati dell'export ce lo dicono, perché nonostante le tante amarezze del mercato interno, il caro bollette, le variabili geopolitiche, l'export tiene. Prima dicevamo c'è una fiammella, questa fiammella resta accesa a patto che si innovi e che innovazione e bellezza vadano di pari passo, soprattutto qui in Italia. Assolutamente sì. Carlo Maria Cipolla diceva che la missione dell'Italia da secoli è produrre all'ombra dei campanili cose belle che piacciono al mondo. Questo è ancora in tanti settori, anche tecnologici, perché tante cose non si sanno. Per dire, noi nell'aerospaziale siamo molto forti.
così come lo siamo in altri settori che hanno a che fare anche con l'innovazione, con le tecnologie, se si incrocia questo col nostro saper fare antico. E anche, e lì c'è il patriottismo dolce, di cui parleremo a Mantova, siete tutti invitati. Se lei viene, la invitiamo anche alla cena sociale che si fa in una piazza di Mantova bellissima. Anche Mantova è bella, ma in Italia ha tanti posti belli, anche se Venezia è la nostra perla, diciamo, no? E però bisogna scommettere sulla qualità, sulle comunità, sul territorio. Io per esempio considero, per tornare sul vino, quello una metafora straordinaria di quello che l'Italia ha fatto da sola, diciamo, perché quest'anno sono 40 anni non solo del Chernobyl, di tante cose, ma nell'86 ci fu la crisi del metanolo, no? Lei è giovane, forse non la ricorda, diciamo, però a un certo punto, inseguendo il basso prezzo e le quantità, ci fu una sofisticazione criminale. Cominciarono a fare il vino adulterato con il metanolo perché costava di meno, e questo produsse più di 20 morti, gente che è rimasta cieca, un trauma, un crollo terribile. Cosa è accaduto dopo? La politica lì ha fatto una cosa buona, che ha reso i controlli più seri, no? Casi come quelli dei fratelli Ciravegni, erano piemontesi, che avvelenarono appunto queste persone. Credo che fosse un atto più di stupidità che criminale, diciamo. Il resto l'ha fatto l'economia, la società. Noi allora producevamo 40% in più del vino di adesso, ma valeva 1/10 del vino di adesso. Quindi insomma ci dice molto questo episodio, insomma, proiettato alla realtà di oggi, 40 anni dopo. Chiudo con lei, Ferrazzi, lei sarà tra i protagonisti di questa 3 giorni a Mantova della Fondazione Simbola. Patriottismo dolce, il leitmotiv, in tempi di prove muscolari. Lo vediamo da ogni parte, non solo a livello internazionale, serve dolcezza, serve un approccio soft, la soft economy. È un concetto che può far breccia anche nel nostro Veneto, che sta facendo breccia. Ma noi siamo in un mondo in cui stiamo ritenendo normale le guerre per risolvere le questioni tra un paese e l'altro. Ci sembra ormai normale che un paese bombardi un altro paese, che vengano conquistati interi territori, che i civili devono dormire la notte col dramma e il terrore di essere bombardati o colpiti dai missili. Stiamo rischiando di tornare all'età delle barbarie, in cui ci sono anche dei politici che guidano le più grandi potenze al mondo, che stanno immaginando appunto un ritorno a un neoimperialismo che ha portato a distruzioni e che rischiano di portare distruzioni. E vede, la capacità di creare invece relazioni internazionali basate sul soft power, sul patriottismo dolce, è l'antidoto alla guerra, è il modo per costruire la pace. O ritorniamo a un mondo multilaterale in cui tutti i popoli hanno la possibilità di parlarsi, in cui gli organismi internazionali hanno la possibilità di decidere in maniera sensata e di risolvere le questioni del conflitto. Oppure entriamo davvero in un'epoca che è stata già vissuta nel Novecento. E le politiche di Trump, le politiche di Putin, le politiche degli ayatollah dell'Iran, le politiche di Netanyahu sono politiche folli, sono politiche che tra l'altro contagiano il mondo, incattiviscono il mondo, impoveriscono il mondo. Pensi solamente dal punto di vista, per chiudere, sulla questione dell'energia con la quale siamo partiti. Certo. Noi tra l'altro abbiamo costruito un modello energetico folle, basta chiudere un braccio di mare di 50 chilometri, lo stretto di Hormuz, e si innesca l'effetto domino che abbiamo visto. In ginocchio le nostre economie, le nostre tasche in Italia e in tutto il mondo. Quindi quando parliamo di un nuovo modello da costruire, parliamo di una cosa che poi ha direttamente conseguenze positive sulle nostre tasche e sui nostri interessi, contro gli interessi di pochi che ci stanno speculando
moltissimo, e questo per esempio è anche una chiave di lettura di quello che sta succedendo a livello mondiale. Grazie Andrea Ferrazzi, grazie Ermete Realacci per questo approfondimento. Vi ricordo l'appuntamento a Mantova con la Fondazione Simbola a partire dall'11 di giugno, e vi ricordo che subito dopo la sigla c'è Casa Pappagallo con la ricetta del giorno, e alle 15:45 il film vincitore dell'Orso d'Argento e del premio speciale della giuria a Berlino, Fragola e Cioccolato. È tutto, grazie per l'attenzione e buon proseguimento su Antenna 3.